Scambio culturale Erano sei ore che il piccolo Giulio guardava la tv Stava già per addormentarsi quando fu svegliato da un annuncio Scambio culturale Scambiate la vostra casa con quella di un cittadino straniero per una settimana e vivete un'altra vita Giulio pensò bello E poi ci pensò su ancora un po' Decise di andare in Africa, sembrava un posto avventuroso Scrisse una lettera molto lunga e cincollò una sua foto in cui gli sembrava di essere particolarmente elegante Beh, nel giro di una settimana arrivò una cassa enorme Dall'Africa Scambio culturale Dentro Oh, c'era un elefante africano che voleva vivere in città Ciao, sono Bombo Sono venuto a vedere la televisione Ah, da questa parte Gli disse Giulio La sua poltrona preferita si sfondò sotto il peso di Bombo Ma che gliene importava? Giulio stava partendo per l'Africa Come lo avrebbero accolto a casa di Bombo? Ma chi lo sa Durante il viaggio Giulio si mise a pensare al modo giusto di presentarsi Perché non lo scambiassero per una di quelle bestie che gli elefanti calpestano Papà di Bombo Mamma di Bombo Ciao Sono Giulio Sono venuto a vedere la foresta E tutti gli animali selvatici E non sono mica un topo Inizio della settimana Lezioni di salto ostacoli su elefante marrone Nel frattempo Bombo A casa di Giulio Guardava la televisione Sulla poltrona verde Il giorno seguente Per Giulio Circo gratis Palco d'onore Bombo Guardava i cartoni Del pomeriggio Giulio Scopriva che Che il tramonto Ha più di dieci colori Se visto dal posto giusto Nel frattempo Bombo Si guardava un poliziesco Il piccolo Giulio Intanto imparava finalmente a tuffarsi di testa Finché Non arrivò il giorno di tornare a casa E l'elefantino Non si era Mosso da lì Dai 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 che è ora di andare Bombo A casa ti aspettano Gli disse Giulio Ma iniziano i cartoni Delle sei Strillava l'elefante Mentre Giulio Lo aiutava A passare per la porta Giulio si sedette Su quello che restava Della sua amata Poltrona verde Davano un film Sulla giungla Ma lui L'aveva già vista Clic Deveva già vista Pienso Sulla giungla Sulla giungla Grazie a tutti.